Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, oggi è Capodanno, il primo giorno dell'anno, e la Chiesa ha voluto mettere questa festa di Maria, Madre di Dio, in questo giorno per farci iniziare l'anno con Maria, perché la vita cristiana, la nuova era, ha iniziato con Maria. È Maria che ci ha dato la luce, il nostro Salvatore. Vedete, quasi praticamente il calendario, prima di tutto giuliano, adesso dal XVI secolo abbiamo il calendario gregoriano, tutto comincia sempre dopo Cristo. Gli anni, contiamo gli anni, tutto il mondo, anche chi non è credente, dice che siamo nel 2022 dopo Cristo. Tutti celebrano il 1° gennaio nel mondo, anche se ci sono ancora calendari particolari che persistono, come il calendario dei musulmani, il calendario degli ebrei, così via. Ci sono altri calendari, però in tutto il mondo si è imposto il modo di contare gli anni dopo Cristo, per significare che Cristo è universale, Cristo è di tutti, Cristo è venuto a salvare il mondo. E noi, attraverso la Santissima Vergine Maria, abbiamo iniziato una nuova era di salvezza. Ecco perché all'inizio di ogni anno la Chiesa ci mette in presenza Maria per iniziare la nostra nuova era. L'anno che comincia è per noi una nuova era. Ecco perché ci dobbiamo mettere nella spiritualità della Santissima Vergine Maria tutto l'anno per poter ricevere Cristo e donare Cristo al mondo. In questo Vangelo che la Chiesa ci propone oggi, gli angeli annunciano la nascita di Gesù ai pastori. E i pastori vanno subito, si recano sul posto e trovano Maria e Giuseppe e il bambino. I pastori non hanno tardato, dopo aver ascoltato gli angeli, dopo aver visto questa apparizione degli angeli, e trovano Gesù, il bambino Gesù, Maria e Giuseppe, Gesù aggiattato nella mangiatoia. E dopo aver visto tutto questo, vanno a riferire ciò che del bambino era stato detto loro, cominciano a raccontare a tutti. Questo anno per noi, fratelli e sorelle, deve essere un anno dove noi raccontiamo a tutti i fatti che abbiamo visto. Certamente non abbiamo avuto l'apparizione degli angeli, però abbiamo la testimonianza scritta di tanti scritti della nostra fede che dobbiamo raccontare a tutti questo anno. E l'Evangelista Luca scrive che Maria da parte sua custodiva tutte queste cose meditandole nel suo cuore. Allora, durante questo anno, fratelli e sorelle, noi siamo chiamati a meditare la parola di Dio, a custodire la parola di Dio nel nostro cuore. Spesso cadiamo nella superficialità. Diciamo, ma la parola di Dio la conosco, l'ho già ascoltata, so come comincia quello Vangelo e dove finisce. Allora siamo nella coutume, siamo
abbiamo banalizzato le cose sacre. Non ci permettiamo di leggere la parola di Dio e di meditare la parola di Dio. Spendiamo troppo tempo nelle altre cose, leggendo i messaggi futili che ci mettono in agitazione, volendo sapere tutto, conoscere tutto, volendo anche rispondere a tutti, perché c'è chi si addira se non abbiamo risposto e a questo punto perdiamo il tempo di meditare la parola di Dio. Vi chiedo, fratelli e sorelle, con insistenza, Aldo, sono distratto, sistema la situazione, mi raccomando. Aldo, sistema questa situazione, io sono distratto, non posso farlo meglio così. Allora, è molto importante custodire la parola di Dio. La parola di Dio ci cambia. Vedete la Santissima Vergine Maria, malgrado quella sua santità, custodiva la parola di Dio. La ricetta per noi, che abbiamo cominciato questo anno, per finire meglio questo anno, si trova nella parola di Dio, nella lettura, nella meditazione della parola di Dio. Noi abbiamo tutte le ricette già pronte, ma il nostro problema è che banalizziamo le cose, non prendiamo al serio le cose serie. E oggi viviamo nella civiltà della banalizzazione. La civiltà di tutti i pareri valgono. La civiltà dove non c'è un impegno fino in fondo. Ci si impegna fino a un certo punto e poi si lascia. Si incomincia, non si porta al termine e si lascia le cose. E viviamo in questa cultura. Mentre gli anni passano, il tempo corre. Il tempo ci è donato per la salvezza, per cercare la nostra salvezza, per realizzare la nostra salvezza. Mentre noi non ci occupiamo della nostra salvezza, seriamente. Ci occupiamo delle cose effemere, delle cose che passano, delle cose che non hanno consistenza. Spendiamo molto tempo a peccare, invece di spendere molto tempo a fare del bene. Spendiamo molto tempo a non fare la volontà di Dio e spesso troviamo delle scuse valide davanti agli uomini, ma non davanti a Dio, perché quelle scuse non possono valere al tribunale di Dio quando ci presenteremo. Ecco perché, fratelli e sorelle, io vi chiedo, aiutati dalla Santissima Vergine Maria, di impiegare bene ogni minuto, ogni ora che il Signore ti dona a vivere su questa terra. Noi talvolta diamo l'impressione di vivere come degli eterni, degli immortali su questa terra, delle persone che non devono morire, delle persone che non lasceranno mai questo mondo. Anche quando vediamo uno di noi che ci lascia, pensiamo che sono i fatti suoi, io sono eterno, io non morirò. Non ci prepariamo al transito, a lasciare questo mondo per il paradiso. Investiamo tutto per questa terra, purtroppo.
Mentre il Signore ci dona i giorni, le settimane, i mesi e gli anni per cercare il regno dei cieli, per cercare la santità, la salvezza. Ci dovremo, fratelli e sorelle, impegnare con grande serietà. E la cosa che ci aiuterà molto di più in questo anno è meditare la parola di Dio, leggere la parola di Dio, ma di custodirla nel nostro cuore, come la Santissima Vergine Maria ha custodito tutte quelle cose che riguardavano il suo figlio Gesù. Chiediamo, fratelli e sorelle, alla Santissima Vergine Maria di aiutarci in questo anno che abbiamo appena cominciato a inserirci nella volontà di Dio, ad eliminare tutte le distrazioni del mondo, a convertirci, a diventare fedeli cristiani convinti, ad eliminare ogni superficialità, a considerare ogni ora, ogni giorno come l'ultimo che ci rimane a vivere su questa terra, a non pensare che ho ancora giorni, anni da vivere, a pensare che il Signore mi può chiamare anche questa sera. Perciò sistemo tutte le mie carte, sistemo tutte le mie cose, vivo in grazia di Dio, in modo che se qualcosa mi succede, io vado direttamente in paradiso. Vi chiedo di desiderare il paradiso ogni giorno, di desiderare di entrare nel paradiso, di togliere la mentalità di vivere tanti anni su questa terra, ma di entrare in paradiso, di lasciare a Dio decidere il giorno, il momento, le circostanze del tuo ingresso in paradiso, ma di desiderare anche di dire al Signore il più presto possibile: Maranatha, vieni Signore Gesù. Sia lodato Gesù Cristo.